Verso Edin Dzeko, cerca la sponda, attenzione per il tiro, GOOOOO! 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 Che meraviglia! Che meraviglia, Sarawi! Che meraviglia! Che meraviglia! Che meraviglia! Ancora Raggiangola, nel lancio in avanti il pallone, ancora per il Sarawi, tiro! E GOOOOO! E GOOOOO! E GOOOOO! Ancora lui! E' ancora lui! E' ancora lui! Ancora il faraone! Sempre al catrazzo, il pallone ancora verso Diego Perotti, saltato un avversario Diego Perotti, il tiro, GOOOOO! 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 E' micro e zero! GOOOOO!